Maltempo e abbondanti piogge in Sicilia. Il maltempo non risparmia soprattutto le zone centrali e quindi anche Caltanissetta. In particolare al sud sono previste locali piogge inizialmente proprio sulla Sicilia, in peggioramento serale con temporali. Molto nuvoloso sulle regioni peninsulari, con precipitazioni isolate o sparse più frequenti sulla Campania, dove potranno assumere carattere di rovescio temporale e in peggioramento serale sulla Calabria contemporane. Temperature minime in generale aumento, massime in rialzo su Sicilia e Calabria Tirrenica, stazionarie sulla Calabria Ionica e in deciso calo altrove. Venti forti meridionali con raffiche fino a Burrasca sono previste sulla Sicilia e si estenderanno nel pomeriggio e nella sera in altre regioni, Calabria, Basilicata e Puglia, da deboli a moderati meridionali sulle restanti regioni. Mari da mossi a molto mossi.